Piccolo Blu e Piccolo Giallo Questo è Piccolo Blu Eccolo a casa con Mamma Blu e Papà Blu Piccolo Blu ha molti amici Ma il suo migliore amico è Piccolo Giallo che abita nella casa di fronte Come si divertono a giocare a nascondersi e al girotondo In classe devono stare fermi e composti ma dopo la scuola corrono e saltano Un giorno Mamma Blu disse Io devo uscire, tu aspettami in casa Ma Piccolo Blu voleva giocare con Piccolo Giallo e andò a cercarlo nella casa di fronte Purtroppo la casa era vuota Dov'era Piccolo Giallo? Lo cercò di qua Lo cercò di là Lo cercò dappertutto Finché improvvisamente girato l'angolo Eccolo! Felicemente si abbracciarono E si riabbracciarono così forte che divennero verdi Poi andarono a giocare nel parco Scavarono un tunnel Rincorsero Piccolo Arancio Si arrampicarono su per una montagna Quando furono stanchi andarono a casa Ma papà e mamma blu dissero Tu non sei il nostro Piccolo Blu Tu sei verde E papà e mamma giallo dissero Tu non sei il nostro Piccolo Giallo Tu sei verde Piccolo Blu e Piccolo Giallo erano molto tristi Versarono grosse lacrime gialle e blu e piansero e piansero finché non furono che lacrime Infine si ricomposero e dissero Ci crederanno ora? Mamma blu e papà blu furono felici di rivedere il loro Piccolo Blu Lo baciarono e lo abbracciarono E abbracciarono anche Piccolo Giallo Ma ecco che nell'abbraccio diventarono verdi Ora capirono che cosa era successo e corsero alla casa di fronte per portare la buona notizia Tutti si abbracciarono con gioia e i bambini giocarono fino all'ora di cena Fine Fine Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti